all'improvviso... No, che cos'è? No, un'altra volta il telefono, per favore. Va bene che lo deve tenere acceso per sua moglie, però scusi... Pronto? Sì, chi è? Alfio. Un'altra volta. Alfio, c'è un signor La Rosa che si sta incazzando. Devo dire di sì. Perché non vuole essere disturbato. Devo dire di sì. Oh. Come? Eh? Devo fare un tema. Ma tu posso fare un tema io, disgraziato, ignorante, crapra, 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 Ma quello... crapra. Scusi, ma chi è? Vittorio Sgarbi lei? Qui è chi? Vittorio Sgarbi così Sei fa. una crapra. Un tema, qual è sto tema? Che tema deve fare? Avanti, chiudiamolo. Mamma ce n'è una sola. E che c'è? Mamma ce n'è una sola. Mamma ce n'è una sola, vero? E te la devi fare io. Vi chiedo un attimo di pazienza. Da miseria. Ce l'hai un foglio davanti? Scrivi al centro tema. Tema. Sì. Sì. Ora sutta un tema, scrivi al centro sempre. Maiuscolo. Come ti può dire maiuscolo? Maiuscolo. Maiuscolo, devo scrivere grande. Sì. Sì. Ah, me ne pare che fa la rane. Sì. Com'è che tu scrivi con i piedi di gallina? Ora tu scrivi a piedi di porco, scrivi, bello grosso. Esatto. Scrivi, mamma ce n'è una sola. Sì. Sviluppamento, da lato, sotto. Da lato. Come da lato o sotto? Sotto il rico però da lato. Sviluppamento. Sviluppamento, vabbè. Sarebbe svolgimento, ma va bene uguale. Scusate, Sì, prego. Non lo so, ci vuole dettare qualcuno di voi? Ma non lasci stare il pubblico in pace, che è venuto per divertirsi. La signora che scrive cartella forse ce l'ha. Sì, signora Giussi, vuole farlo lei. Vabbè. Ci pensi lei, guardi. Allora, scrivi. Si assuma le sue responsabilità. L'altro giorno. L'altro giorno. Tu dimmi se uno deve fare il mestiere del presentatore con un comico... Ancora sin da ella arrivato. Che detta il tema a un suo parere. L'altro giorno. L'altro giorno. La mia. Ancora l'altro è arrivato. L'altro giorno, la mia dolce e affettuosa mammina mi dicevo, Bravo, certo, più lontano. Sì, mi dicetto. E che è caíto. Laureato è. Sì, signor La Rosa, si accattava suo padre laurea, ma è laureato. Ancora con questa storia. Mi dicetto. Affiedo. Sì. Figlio mio. Vai. Sì. All'ovile. Sì. E porta 2 fascette di ricotta. Beh, buone, quando sono fresche, buone. Sì. Come che c'entra l'ovile e la ricotta? Sì. L'ova? Dall'ovile si pigliano l'ova? Cretino! L'ova si pigliano dall'ovaio! Dove? Nel pollaro! Nel pollaio, sì. L'ova si prendono nel pollaio, Puddaro, viene da Puddastra. Alfio, Puddaro. Puddastra, pollastra, pollaio, pollo, pollaio. L'ova si piglia di là, non c'entra l'ovile, non c'è, l'ovile è l'ovanicchio, l'ovile mi dice la stessa parola. Cosa dice la stessa? Perché ci sta l'ovino. L'ovino, bravo. Ovino. Ci sta l'ovino, giusto. Non da putia, che tu è ovino. Non capisce niente. No, ovino. Ovino. A pecora. Oh. A pecora si chiama ovino. No, un saccio che la tua si chiama Annabella, la tua pecora. Tutti i pecore si chiamano ovini. Tutte le pecore sono ovini. Hai capito? Poi si possono chiamare Annabella o in altro modo. Ma io non ne posso più, ragazzi. Ma non se ne poteva stare a Roma, scusi. Come io devo una storia con sta Annabella. Con la pecora? Sì. Ma senta, non ci interessa. Ti giuro, ne esce un agnelluzzo che io lo chiamavo Umberto. Senta. Così. Avanti. Allora. Forza. È stato... Dai, cancella tutto, ripartiamo. Ripartiamo, allora, sì. L'altro giorno la mia mammina dolce e affettuosa mi ha detto, Affiedo, figlio mio, vai, no, non ci metterà all'ovino, vai in da mannera, e prendi 2 fascette di ricotta. 2 fascette di ricotta, sì. Sì. Io ci ho andato. Sì. Ma fascelle di ricotta... Io ci ho andato. Sì. Ma fascelle di ricotta ce n'era una sola. Una sola?
Scrivi quello che ti dico io. Come si chiama il tema? Mamma ce n'è una sola. Ce n'era una sola. Sì. Ho tornato e ci ho detto 2 punti. 2 punti. Mamma ce n'è una sola. Oh, no, non ci credo. Non ci posso credere. Ciao. Non ci posso credere. Ciao. Lei al suo cugino ha dettato questo tema. Ma mamma ce n'è una sola. Non è rivolto alla fascetta di Ricotta, vuol dire che la mamma è una sola, ognuno di noi ha una mamma. Questo lo dice lei. Ma come lo dico io? Dio lei. Perché questo lo dice la storia. Questo noi lo siamo dice la figli storia. di una mamma, la mamma. Ma guarda sta sbaracuto questo individuo. Lei lo sa come dicono i latini, lo sa che mamma ce n'è una sola. Mater certam est. Pater non si sa che fuit. Appunto. E quindi la mamma è una sola. Una sola. No, mamma ce n'è una sola, fascetta di Ricotta, punto. Vabbè, comunque. Vabbè, io ando piaffio a te, ma come a fare? Com'è finito questo sogno? Arriviamo, Scusate. signora Rosa, mentre eravamo in questo deserto, Sì. all'improvviso in fondo in quella linea immaginaria all'orizzonte, Sì. piglia All'Arizona? all'orizzonte, Negli Stati Uniti? In No, Arizona. dall'Africa. Laggiù nell'Arizona. Una una chitarra suona. Cantano 1000 cammineri. Ma che cosa stiamo facendo? Che cosa stiamo facendo? È l'Arizona, del fondo dell'Arizona. Ma a me che mi ci porta? Quella linea. Senta, allora laggiù all'orizzonte, l'Arizona è uno stato degli Stati Uniti. Ma in che sa letto sto qua? Ma sono cose normali. C'è anche la canzone che stavamo cantando ignobilmente, ma la stavamo cantando. Da sta sbaracuta. Sì, vabbè. Un soggetto individuo che uno dice, ma questo è un distinto signore. Vabbè. Bah, non me lo immaginavo. Allora, all'orizzonte cosa Di c'era? colpo, Nipessimo. all'orizzonte, Sì. egli c'è una specie di foresta, L'Arizona. una specie di bosco. Allora noi ci addentriamo nel bosco. Qui ci vuole l'applauso. Ci addentriamo nel bosco, non l'aveva detto mai. Ci addentriamo nel bosco, è perfetto. Bravo. Bravo. Come Lei si chiama il migliora signora sempre Cartello? più. Giussi, la signora Giussi. Signora Giussi, ce lo giuro, appena entriamo nel bosco, per un fatto magico, per una specie di prodigio, Sì? io mi trasformo in un albero subito. Un albero grosso, Sì. un albero. Questi alberi giganteschi dell'Africa, una specie di babà, questo è grandissimo. Scusi, Babà. è arrivato in una pasticceria lei? Questo, come si chiama? L'albero babà. Oh, babà. Baobab. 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 Bravo. Lo dica di nuovo. Baobab. Quando dice baobab, deve muovere le labbra e anche le gote in maniera proprio tronfia. Baobab. Baobab. Più grosso, più Baobab. più tronfio ancora. Là pure era grossissimo. Esatto. Un baobab. Lei deve essere onomatopeico. Scusi. Cerchi di essere onomatopeico. Cerchi di essere Io onomatopeico. sono un galantuomo Che c'è? Però lei deve essere un galantuomo onomatopeico. E com'è? Cioè lei deve far capire attraverso il suono delle sue parole quello che noi stiamo immaginando. Questo baobab. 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 Ma il pub, che è scritto pub.